Allo... Oh ma... Che c'è? Dove si sono vergognati! Stai perché? Dove si sono vergognati! E me! Che succede? Che succede? Sì! Sei una linfomale! Linfomale a me! Io non so che vuol dire! Ma tu sei arrecchiata! Io sono arrecchiata! Sì! Io sono arrecchiata! Vieni qua! Mi si è buttato addosso come una tigre! Come una tigre! Mi ha scompigliato tutti i ciuffo! Tutti i ciuffo mi ha scompigliato! E' proprio vero il proverbio! Figlio di Andina della Vapa! Gli Andina a me! A te! A te! Chiamando la vita di mamma! Eeeh! Sì! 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 Tappi di birra! Sì! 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 La storia è finita E in giù sono spusate E cosa dovrei dire? Io ne ho più mangiato Da nipota mia Non è più spusata E' stata la pulita che ha la rovunata Ma chi se ne frega Mangiamo e si vedrà E questa donzella Prima o poi qualcuno se la prenderà Sotto questo tetto non c'è neanche un letto ma E siamo contenti Sotto questo tetto non c'è neanche un letto ma E siamo contenti Sotto questo tetto non c'è neanche un letto ma E siamo contenti Sotto questo tetto non c'è neanche un letto ma E siamo contenti Giù in Sipari! Un ringraziamento speciale a Pinagrazia Bellarosa! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.